Nel primo quadro si poteva entrare tra fregi scolpiti, colonne e capitelli. Era la penombra ad accogliere silenziosa i passi che rintoccavano sul pavimento. Ogni statua diceva di attimi trascorsi, perduti in un passato lontano. Raccontava storie sconosciute, nascoste nelle pieghe marmoree e i gesti plastici e immobili di una rappresentazione di vita trascorsa. Seduta sulla panca, toglievi polvere dagli abiti e ripulivi sommariamente le scarpe infangate. Riposavi, tutto sommato. Era un quadro fatto per ricordare tutto ciò che si era rappreso, indurito in una qualsivoglia forma che il tempo non avrebbe più modificato. Tutto era offuscato, opaco, scolorito dall'usura, dalla distanza, leggermente sgretolato nei bordi, e qualche crepa tratteggiava i contorni. Eppure tutto appariva sospeso. Entrare nel secondo quadro era cosa da nulla. Bastava seguire il filo di luce che si dipanava dal pavimento fino al cielo di luna. Il buio schiarito lasciava intravedere le case e i palazzi aggrovigliati, la strada e il cavalcavia, il ponte sospeso sul fiume. Tra i rami scheletrici dell'acero si avvistava la lunga teoria dei lampioni reclinati sull'asfalto e le auto impietrite sui bordi delle strade. La notte galleggiava su pensieri sconnessi, frammenti racimolati casualmente, polluzioni vigorose lasciate defluire oltre il bordo ristretto della coscienza. Grattavi i muri con le unghie, scrostavi le pareti che ti imprigionavano. Ti sentivo imprecare, la voce trattenuta dalla furia, macinata tra i denti, e le parole echeggiavano cavernose, come nel vuoto di stanza sguarnita. Era chiaro che non ti dovevo niente. Non avevo con te nessun debito insoluto, nessun obbligo, se non quello di comprenderti per quello che eri. Nel terzo quadro si galoppava con la frenesia della libertà, con la leggerezza del lasciarsi tutto indietro, mettendo distanza tra l'adesso e il prima. Le zolle scorrevano rapide sotto gli zoccoli, mentre il cavallo fremeva impaziente. Terra che scivolava di sotto, rami e foglie che si affollavano sopra la testa. Penetrare il bosco, coglierne il sentore, assorbirne la presenza e sentirla sul corpo. Mischiata a un primitivo desiderio di aria, di luce, di verde. Questo era indispensabile. Sarei arrivata così lontano da ritrovarti. Avrei potuto indovinare il passaggio per raggiungerti. Ti avrei riconosciuto al fine come mia. Nell'ultimo quadro si scivolava a tratti dallo sciabordio dell'acqua sulla riva erbosa. Un fiume che scorre quieto e deciso,
L'acqua limacciosa che raccoglie detriti dalle sponde lascia cumuli di sabbia argentata. La cornacchia impietrita in mezzo al campo guarda con l'occhio vigile e gracchia scomposta. Lei sa, conosce. Raggiungere il centro della corrente è stata cosa semplice. Bastava non opporre resistenza, lasciarsi andare. Gli abiti parevano bagnarsi a poco, impregnarsi lentamente. Sembrava dolce e indolore l'abbandonarsi, senza più appigli o freni. Tra i piccoli gorghi spumosi, la luce sfumava, attenuava il suo riverbero, ottundeva il suono lancinante che sembrava provenire dal fondo. Mi chiamavi con voce di sirena. Avrei voluto raggiungerti. Lì solamente sarei riuscita a conoscere la tua lingua a me straniera. Avrei potuto anche averti. Un piccolo lembo di te mi avrebbe sfiorato. Poi più nulla.